Bella a tutti ragazzi, bentornati in questo nuovo video. Sono le 8:07 e oggi andrò a fare uno slime. Oh mio Dio che non appoggia. Ok. Gli ingredienti sono colla, che ho già messo, che schiuma da barba, stavo già facendo un video, ma mi sa che ce l'ha, che già stavo a mettere. E poi stavo mettendo questo, cioè l'acido barico sciolto in acqua. Un altro po' giusto per farlo così. Sembra proprio ragazzi, sembra proprio ricotta sembra. È venuto, eccolo qua. Questo qua ragazzi è venuto davvero, non è venuto, cioè è venuto questo. Sapete perché? Perché per sbaglio ho messo troppo acido barico, quindi ne dovete mettere poco. Adesso ci vediamo troppo che mano a lavare le mani perché lascia tutto questo. Vado a prendere quello che non ho. Ok, ho risolto. E adesso prendo quello che mi è venuto bellissimo, stupendo e bellissimo. Adesso un po' si è seccato con che ho già un po' fatto, cioè sempre ho già fatto, però già un po' l'ho fatto. Ecco, infatti un po' si spezza perché adesso è un po' seccuccio e quindi la giusta cosa da fare è in teoria mettere, cioè no, quello è se si appiccica bisogna mettere l'acido bollico sulle mani, ma qui è un po' seccuccio. Adesso vi faccio vedere un po' di ASMR, anche se non che sia una scoppietta. Aspettate che intanto abbasso questo volume di... ok, stavamo continuando. Scusate questo rumore che fanno questi qui. Questo slime deve venire, se non viene questo, se viene quell'altro, no, come se non è riuscito. Cioè è riuscito, un po' più di metà. Ragazzi, ricordate, poco acido barico se non viene come quello che lascia tutti i residui. Quindi è colla, vino, schiuma da barba e acido barico. Se prendete il Dixan non è la stessa cosa perché non si allunga. Adesso questo qua, se non si secca, se tirate un po', questa è quella che la parte c'è, però se fa, questa cosa allunga ragazzi. Io ci giocherò tutto il giorno perché è troppo bello. Che bello. Hai visto che era caduto dal mio ragazzo? Era caduto dal ragazzo? Non resterò mai, dai. C'era stato per un attimo di silenzio. Dove siete? Adesso faccio quella cosa che fa da Stories, che fa così, fa girare in tondo e fa così più o meno. E poi
e questo faccio io. Ragazzi, per questo video voglio dare like, lasciate iscrivetevi se ancora non l'avete fatto, noi ci vediamo.